Sono Gaggio. Vengo da Cagliari. Vesto Cortez. Sono abbonato alla Nike Air. Compro il Montenegro da signora Fagiolo. Mangio panini al caduffone. Bevo sei cnusa. Vado al mare a Calamosca. A volte a Capitana. Bevo altre sei cnusa. O amici ai palazzoni. Anche loro vestono corte. A volte adidas. Sono un tuningone. Vado a Belvedere e fumo sei porri. Vado a Buon Cammino. Fastigio il pubblico. Ovunque. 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 Vado in via Garibaldi con sedici amici. Non guardarmi male mai. Un tempo andavo da Beverly. Alla saletta Paradise. Alla regione. O amici a Selargus. Anche a Pauli. Gremiamo al Panda. Conosco gente alle case parcheggio. Anche Chiesetta Flumi. Scendo al bar dell'Inter a Sant'Elia. Vado sempre al Piper. Con sedici amici. Sei porri. Sei birre. Fumiamo e beviamo prima di entrare. Ma non ci fanno entrare. Siamo tutti a sedici in tuta Carl Canai comprata da Sasha. E non fa a entrarne in crin che in tuta ginnica o canadese. L'altro giorno ho anche bisticciato con la mia pivella. Perché ho un'amica. I miei amici sono Ultras. Bevono sedici i cnusa in sei amici fumando sei porri. Scrivo sui muri. Vado al lingo. Negozio dei cinesi. Senegalesi alla marina. Che bab culo babuino murennato. Ho anche bisticciato al quartello. Sono pusher. Ti do porri brama. Ho il culo murennato dalla coca. Tipo a vita vesto gucci. Vado in via pirra in via serucci. Me la sbucci. gioco a video poker. Sono neonazista. Ho la doppia base. Fumo base. Gioco a calcetto all'ossigeno e poi non solo hamburger. Vado al dream senza soldi che conosco il barista. Ho la 206 con i fari celesti. Ascolto reg ton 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 ton. Ho due sub. Tre ampli. Quattro tweeter. E sei birre fresche. Vado a pesca a sussicu e cero quando è affondato. Tifo al Cagliari ma simpatizzo per l'Inter. Vado al lino. Cerco pisciotto. Conosco il barman. Il butta fuori vive come me nella scala G. DJ Cicotto mi ha fatto un CV. Me lo ha dato Alex ma. Ma non si sente. E si è incastrato nel televisorino della mia 206 con i fari celesti. Avevo le P10 da stop a stop. Faceva 120. Ho avuto lo scarabbeo ma l'ho venduto ad un barbeo. Vivo alle palazzine ma ho la tv al plasma. Mia madre mi stugge il fumo. Mia sorella fa da palo. Mio zio cucina bene. È un palo a sua volta. Fa il maialetto con la cotenna stradanata. Ho sei paia di Nike Shops. Sei porri ma solo tre cartine. Mio cugino è a sacro cuore. Mio di Dino San Michele. Mio fratellino è a Babbe Carros. La mia 206 con i fari celesti ha un bello rumore. Non entra al limitatore mai. Ma tu non guardarmi male mai. Mai anche se ho cose in faccia. Ascolta Reg Toon Toon. Crystal Method.